E così, per la sesta volta consecutiva, il ritorno ad Ancona dopo una giornata di campionato è ricco di recriminazioni ma vuoto di punti per la classifica. Anche a Modena i biancorossi confermano tutte le difficoltà in trasferta e rimediano l'ennesimo KO. Salvioni non cambia modulo e conferma Schiattarella ma lo avanza sulla linea dei centrocampisti. Alla vigilia il mister aveva chiesto attenzione in avvio e invece dopo tre minuti appena Troiano indovina il corridoio giusto per Bruno che anticipa da Costa in uscita. Il Modena migliore inizio non poteva sognare per rialzare la testa dopo due sconfitte consecutive. La formazione di Apolloni oltre al gol sembra avere la rabbia giusta per tornare ad alzare le braccia al cielo. Al sedicesimo Pinardi se ne va tutto solo ma Cosenza smorza la conclusione. L'Ancona abbozza e si riorganizza. Al ventitresimo triangolo Mastro Nunzio Miramontes. L'argentino calcia di esterno sinistro ma mette sul fondo. Al trentaquattresimo altra palla gol stavolta sui piedi di un ritrovato Colacone. Destro volante ma il palo gli dice di no. Il calcio è tremendo e dopo appena due minuti il Modena passa dal potenziale 1 a 1 al 2 a 0. Tacco di Bruno crossa di Cortellini e destro al volo di Pinardi che batte da Costa. Sotto di due reti l'Ancona non si scuote. Neanche l'intervallo sembra dare la giusta scossa alla formazione di Salvioni. Piccoli rileva Zavagno per dare maggiore brio ad un centrocampo che ha in defalco l'emblema del grigiore. All'ottavo salvataggio provvidenziale sulla linea di Catinali su sinistro di Troiano. Il numero 10 del Modena va di nuovo vicinissimo al gol al diciassettesimo con un colpo di testa che sfura il palo. Al ventunesimo invece tocca Bruno la chance della doppietta personale ma solo davanti ad Agosta si lascia ipnotizzare dal portiere bianco-rosso. Entra anche Mustacchio reinventato terzino sinistro per dare spinta alle fasce. Al ventottesimo l'Ancona torna a sperare con il gol numero 7 di Colacone. L'ex di turno riassapora la gioia della rete dopo tre mesi e mezzo. Una dedica al figlio ma un'esultanza strozzata perché i dorici non si riaccendono e in bocca rimane l'amaro per la sesta sconfitta consecutiva in esterna.